Buongiorno a tutti. Andiamo a leggere. Michea 5:2 dice: Perciò egli li darà in mano ai loro nemici fino al tempo in cui colei che deve partorire partorirà il resto dei suoi fratelli, tornerà a raggiungere i figli di Israele. Michea 5:2. Anche Isaia 7:14 dice: Perciò il Signore stesso vi darà un segno. Ecco, la giovane concepirà, partorirà un figlio e lo chiamerà Emanuele. Gloria a Dio. Buongiorno a tutti. Che la pace del Signore Gesù sia con noi. Che gioia avervi qui per celebrare insieme il Natale, in questa mattina benedetta. Oggi ricordiamo che Dio ci ha amati così tanto da mandarci suo Figlio Gesù come nostro Salvatore e Signore. Egli è la speranza viva, la pace promessa e la ragione di tutta la nostra fede. In questa mattina illuminata, con cuori pieni di gratitudine e speranza, ci riuniamo per celebrare il miracolo che ha trasformato la storia, la nascita di Gesù. La vera luce è venuta nel mondo, che la luce di questo nuovo giorno ci ricordi che, anche in mezzo alle ombre, Cristo è la luce che non si spegne mai. Possiamo insieme accogliere il Salvatore e sentire la gioia che Egli porta. Ecco, la luce è Gesù, il nostro Salvatore. Siate tutti molto benvenuti al nostro culto di Natale. In Matteo 2:2 dice: Dove il re giudei che è nato, poiché noi abbiamo visto la sua stella in Oriente e siamo venute per adorarlo. Andiamo ad adorare a Gesù questa mattina. Lodiamo.
esaltado nel cielo. Egli è Signore, la sua verità regnerà. La terra e il cielo giustificano nel suo nome. Él exaltado, iré exaltado nel cielo. Él exaltado, iré exaltado nel cielo. Él exaltado, iré exaltado nel cielo. Certo, questo momento noi faremo una lettura biblica responsoriale. In quella stessa regione c'erano dei pastori che stavano nei campi e di notte facevano la guardia al loro gregge. E un angelo del Signore si presentò a loro e la gloria del Signore risplende intorno a loro e furono presi da gran timore. Congregazione. L'angelo disse loro: non temete, perché io vi porto la buona notizia di una grande gioia che tutto il popolo avrà. Oggi nella città di Davide è nato per voi un Salvatore che è Cristo il Signore. E questo sirva di segno. Troverete un bambino avvolto in fasce e coricato in una mangiatoia. E a un tratto vi fu con l'angelo una moltitudine dell'esercito celeste che lodava Dio e diceva: Gloria a Dio nei luoghi altissimi e pace in terra agli uomini che Egli gradisce. Alleluia, gloria a Dio. Lodiamo il Re di gloria. Adoriamo il Re di gloria, adoriamo il Re di Re, adoriamo il Re di gloria, adoriamo Gesù, adoriamo il Re. Adoriamo il Re dei Re, adoriamo il Re di gloria, adoriamo Gesù, eleviamo le mani, adorando il Signore, celebriamo il suo nome e cantiamo con cuore. Innalziamo un trono di lode al nostro Signore, Egli è degno di gloria e d'onore, Egli è degno di gloria e d'onore. Adoriamo il Re di gloria, adoriamo il Re di
Adoriamo Gesù. Adoriamo il Re di gloria. Adoriamo il Re dei Re. Adoriamo il Re di gloria. Adoriamo Gesù. Eleviamo le mani, adorando il Signore. Celebriamo il suo nome e cantiamo col cuore. Innalziamo un trono di lode al nostro Signore. Egli è degno di gloria e d'onore. Egli è degno di gloria e d'onore. Egli è degno di gloria e d'onore. Amen, gloria a Dio. In questo momento noi faremo una preghiera comunitaria. Sì, Signore, noi ti lodiamo, Signore, ti ringraziamo, perché nel tuo progetto, Signore, volevi che noi fossimo liberi di scegliere e che ricevessimo, Signore, anche la conseguenza delle nostre scelte. Ma, Signore, sapendo che noi avremo fatto una scelta sbagliata e che non potevi, Signore, negare la tua giustizia, hai provveduto, Signore, in modo che la tua giustizia fosse realizzata nel più in Cristo, affinché, Signore, coloro che riconoscessero i propri peccati e credessero nel suo sacrificio potesse, Signore, ricevere il perdono, la purificazione e il diritto di diventare figli di Dio, quei figli, Signore. E noi ti ringraziamo, Padre, perché tu ci hai sempre voluto vicino a te. E grazie, Signore, perché la vita nostra non finisce qui, ma, Signore, continua per tutta l'eternità. Il meglio ancora è quello che verrà, perché saremo con te, Signore, direttamente, senza più barriere, ti vedremo faccia a faccia, perché tu ci hai santificati e così, Signore, possiamo godere per sempre della tua presenza. Grazie, Signore, ti lodiamo veramente di cuore per questo. Amen. Senhor, eu agradeço a Ti, Deus, neste lugar, pelo Teu amor gracioso, Pai, pelo Teu perdão, pela Tua compaixão, Jesus. Obrigado, Jesus, por tudo que Tu és, por tudo que Tu já tens feito em nossas vidas, Deus, por tudo que Tu irás fazer também, Jesus. Senhor, eu Te agradeço, Deus, porque o Senhor quis e tem se revelado a cada um de nós, Senhor. O desejo do meu coração é para que o Senhor se revele cada vez mais, Senhor, em cada família, em cada lar, Jesus, que cada um possa conhecer o Senhor, o Cristo, o Rei ressurreto, o Cristo encarnado, Jesus. Senhor, que nessa manhã o nosso coração possa ser aquecido pela Tua palavra, Deus, e pela certeza, Deus, de saber que pertencemos a um Deus maravilhoso, conselheiro, príncipe da paz, e que não há nada e nem ninguém que se compare a Ti, Senhor. É por isso que nós louvamos o Teu nome, Jesus. Amém. Recebe, Senhor, cada gesto de adoração, Pai, cada louvor, cada versículo entoado, Senhor, é para a honra e glória do Teu nome, Pai. Tu és o verdadeiro motivo de estarmos aqui, Deus, e que Tu continues sendo, Deus, o centro das nossas vidas. Amém. Que o Senhor continue estando, Deus, no lugar mais alto, Senhor, do nosso viver, do nosso pensar, em tudo, Pai. Amém, Jesus. Em nome de Jesus, Pai, eu Te dou graças, Senhor. Amém. Amém.
Amen. Adesso avremo un video speciale di Natale. Tá sem som. E la gloria dell'Eterno sarà rivelata. Ecco, la giovane concepirà, Partorirà un figlio. E gli porrà il nome Emanuele. Dio è con noi. Per noi è nato un fanciullo. Per noi un figlio è dato. E il suo nome sarà ammirabile, Consigliere, Dio potente, Principe della pace. v'eran dei pastori nei campi e faceva la guardia al gregge. e un angelo del Signore venne ad essi. Non temete, perché vi reco l'annunzio di grande allegrezza. Poiché oggi V'è nato nella città di Davide Un Salvatore, un Salvatore che è Cristo il Signore. Gesù Cristo, l'unigenito Figlio di Dio, l'unico che può salvarci. Dai peccati, dallo sconforto. Sì, egli è nato così. Possiamo rinascere se lo amiamo, lo ricordiamo, lo seguiamo. Gioiamo, Gioiamo gioiamo grandemente. Per te e per me. Per tutti noi è nato un Salvatore. Amen. Gloria a Dio. È più un momento di lodi. Lui sia la gloria. Cristo e per Cristo tutto appartiene a Lui. Da Cristo e per Cristo tutto appartiene a Lui. A Lui sia la gloria. Cristo e per Cristo
la gloria, a lui sia la gloria, a lui sia la gloria, per sempre amen. A lui sia la gloria, a lui sia la gloria, a lui sia la gloria, per sempre amen. A lui sia la gloria, a lui sia la gloria, a lui sia la per sempre amen. Aleluia. Alleluia, gloria a Dio. Fratello Vinicius, con messaggio. Preghiamo. Signore, noi ti ringraziamo per questo momento, Padre, di ascolto della tua parola. Ti chiediamo, Signore, di benedire il tuo Figlio perché, Signore, lui sia un strumento nelle tue mani e che il tuo Spirito lo guidi e anche a noi per ricevere la tua parola, Signore, e proteggere e serbarla nei nostri cuori perché possiamo, Signore, così viverla nelle nostre vite. La nostra preghiera, Signore, grazie nel nome del Signore Gesù. Amen. Amen. Grazie, pastore. Buongiorno a tutti. Grazie. Grazie Pace. Sono molto felice di essere qui con i fratelli e di poter condividere la parola di Dio con voi. Oggi parliamo sobre il vero significato del Natale. Il testo base si chiede in Giovanni 1, versetto di 1 a 14. Nel principio era la parola era con Dio e la parola era Dio. Essa era nel principio con Dio. Ogni cosa è stata fatta per mezzo di lei e senza di lei neppure una delle cose fatte è stata fatta. In lei era la vita e la vita era la luce degli uomini. La luce splende nelle tenebre e le tenebre non l'hanno sopraffatta. Vi fu un uomo mandato da Dio in cui nome era Giovanni. Egli venne come testimone per rendere testimonianza alla luce, affinché tutti credessero per mezzo di lui. Egli stesso non era la luce, ma venne per rendere testimonianza alla luce. La vera luce che illumina ogni uomo stava venendo nel mondo. Egli era nel mondo e il mondo fu fatto per mezzo di lui, ma il mondo non l'ha conosciuto. È venuto in casa sua e i suoi non l'hanno ricevuto, ma a tutti quelli che l'hanno ricevuto egli ha dato il diritto di diventare figli di Dio, a quelli cioè che credono nel suo nome, quali non sono nati da sangue né da volontà di carne
né da volontà d'uomo, ma sono nate da Dio. E la parola è diventata carne e abitato per un tempo fra di noi, piena di grazia e di verità, e noi abbiamo contemplato la sua gloria come di unigenito dal Padre. Amen? Glória a Dio. Cari fratelli, quando pensiamo al Natale, spesso la nostra mente va a una data, a una celebrazione, a una tradizione. Ma il Natale cristiano non è prima di tutto un compleanno. Come ci ricorda il testo che abbiamo letto, Cristo non ha iniziato a esistere a Betlemme. Egli è eterno ed esisteva prima di ogni cosa. Il Natale non celebra l'inizio di Gesù, ma l'ingresso del Dio eterno nella storia umana. Celebriamo il mistero dell'incarnazione. Il Dio finito che entra nel tempo finito. Questo cambia tutto. Se comprendiamo questo, il Natale non sarà mai più soltanto una festa, ma una rivelazione che trasforma la nostra vita, il modo in cui vediamo Gesù e il modo in cui la adoriamo. Amen? Il Natale ci mostra che Cristo è eterno, non è iniziato nella mangiatoia. Gesù non inizia a Betlemme, ele è sempre esistito. La mangiatoia non è l'inizio di Cristo, ma l'inizio della rivelazione visibile di Dio all'uomo. Questo ci insegna qualcosa di fondamentale. Primo, il Natale non riguarda Dio che reagisce al peccato, riguarda Dio che compie un piano eterno di rendizione. Amen? Prima ancora che ci fosse la caduta, Dio aveva già preparato la salvezza. Il Natale rivela che Dio non è distante, non è indifferente, non resta fuori dal dolore umano. Egli è Emanuele, Dio con noi. Amen? Il Natale também mostra che il mistero dell'incarnazione. Il testo afferma che il Creatore si è fatto carne, la parola si è fatto uomo. Giovanni 1, versetto 14 dice che il Verbo si è fatto carne ed è abitato per un tempo fra di noi. Ecco il cuore del Natale. Dio non ha inviato soltanto un messaggio. È venuto personalmente, Egli è il messaggio. Giovanni 14, versetto 6 dice, Gesù gli disse, io sono la via, la verità e la vita. Nessuno viene al Padre se non per mezzo di me. Gesù ha provato fame, stanchezza, dolore, rifiuto, ha conosciuto le lacrime e la sofferenza. Questo significa che Dio comprende la nostra realtà. E nel Natale impariamo che Dio non salva a distanza, è un Dio vicino. Entra nel nostro mondo spezzato e cammina con noi nel caos, nei momenti più difficili. Il vero Natale mostra anche che la luce nelle tenebre. Dio non ha evitato il caos, lo ha attraversato con noi. Il testo afferma che la luce ha brillato nelle tenebre. Giovanni 1, versetto 5. La luce splende nelle tenebre e le tenebre non l'hanno vinta. Nota qualcosa di potente. Gesù non è nato in un palazzo, ma in una stalla, in una mangiatoia. È entrato in un mondo segnato dall'ingiustizia, dalla violenza e dal peccato. Il Natale
ci insegna che Dio non ha promesso un mondo senza dolore, ma ha promesso la sua presenza in mezzo al dolore. Questo ci dà sicurezza e la certezza che il nostro Dio si prende sempre cura di noi. Forse oggi stai vivendo nella tenebre, paura, lutto, colpa, ansia. Il Natale ci mostra che l'oscurità non ha l'ultima parola e che il nostro Dio è la nostra luce, la nostra gioia, la nostra sicurezza e la nostra speranza e la nostra pace. Credi a questa verità. Un altro aspetto su cui possiamo meditare sul Natale è che il Re Eterno, nell'umiltà, che la mangiatoia è la croce. Amen? Il testo dice che il bambino nella mangiatoia è il Re Eterno. Paolo scrive in Filipensi 2, versetto 6 e 7, pur essendo nella condizione di Dio, non considerò un tesoro geloso la sua uguaglianza con Dio, ma svoltò se stesso. La mangiatoia punta alla croce, il Natale punta alla Pasqua. La mangiatoia indica la croce perché? Perché la mangiatoia rivela umiltà e dono di sé. Gesù Cristo nasce nella semplicità perché è venuto per servire e dare la propria vita. Non è venuto per essere esaltato dagli uomini, ma per offrirsi in sacrificio. Il legno semplice della mangiatoia anticipa il legno della croce. Fin dall'inizio Gesù è nato per donarsi. Il Natale indica la Pasqua perché? Perché il Natale celebra l'incarnazione, Dio con noi. E la Pasqua celebra la rendizione, Dio per noi. Se Gesù non fosse morto e risorto, la sua nascita sarebbe soltanto un fatto storico. La Pasqua dà senso al Natale perché rivela il motivo per cui egli è nato, per vincere il peccato e la morte. In sintesi, la mangiatoia annuncia il sacrificio, la croce conferma la missione e la Pasqua rivela la vittoria. Il Natale ci dice, è venuto, la Pasqua ci dice, ha vinto. Gesù è nato per morire, è entrato nel mondo per restaurare tutto ciò che il peccato ha spezzato. Il Re Eterno ha scelto la via dell'umiltà per salvarci. Gesù è venuto e è venuto per redimire i peccatori, per restaurare le vite, per portare una speranza viva. Non importa il tuo passato, il tuo dolore o il tuo fallimento, il Natale annuncia Dio con noi. Amen? La conclusione, che il vero significato del Natale va ben oltre date, regali e tradizioni culturali. Nella sua essenza, il Natale celebra l'amore di Dio per l'umanità, rivelato nella nascita di Gesù Cristo. E cosa rappresenta realmente il Natale? Primo, Dio si è fatto vicino. Il Natale ci ricorda che Dio ha scelto di venire incontro all'essere umano, assumendo la forma di un bambino semplice e accessibile. Questo mostra un Dio che si prende cura, che si avvicina e cammina con noi. Secondo, amore, grazia e salvezza. La nascita di Gesù segna l'inizio del piano di salvezza.
Egli è venuto per ristabilire il rapporto tra Dio e l'umanità, offrendo perdono, speranza e vita nuova. 3. Umiltà e semplicità. Gesù è nato in circostanze umili, insegnandoci che il valore della vita non risiede nello stato o nelle ricchezze, ma nell'amore, nell'obbedienza e nella totale consacrazione a Dio. E 4, speranza per il mondo. Il Natale annuncia che la luce ha vinto le tenebre. Anche in mezzo al dolore, all'ingiustizia, alla sofferenza, c'è speranza, perché Dio è estratto nella storia umana. Il significato del Natale è presentato in modo speciale nelle scritture, dove Gesù è rivelato come il Salvatore promesso. Il Natale è amore in azione, Dio con noi, speranza rinnovata, un invito alla fede, alla gratitudine e al servizio verso il prossimo. Celebrare il Natale in modo autentico significa ricordare Cristo, vivere i suoi insegnamenti e condividere questo amore con gli altri, a gloria di Dio. Che in questo Natale non celebriamo soltanto una data, ma ci arrediamo al Re Eterno che è entrato nella nostra storia per salvarci. Il Natale non riguarda solo Dio che viene nel mondo, ma Dio che apre la via perché tu possa tornare a Lui. E ora questo stesso Vangelo deve raggiungere altre persone attraverso ciascuno di noi. Questo è il Natale. Amen? Dio vi benedica. Amen, gloria a Dio. Questo momento di offerte, con cantico Cristo sei speranza. Allora, vorrei dire una cosa io. Allora, Sì. l'offerta che troviamo nella busta va per l'offerta d'amore, quelle che troviamo fuori dalla busta va per la comunità, come abbiamo fatto anche gli altri anni. E poi questa offerta la facciamo, chi non la può fare oggi, domenica prossima, la stessa cosa. Che grande abisso che ci divide, non ho potuto scalare il monte, nella mia angoscia ho alzato gli occhi e ho pronunciato il nome tuo. Con il tuo amore ho superato le ombre della mente mia. Tutto è compiuto, la fine è scritta. Gesù sei speranza in me. Ma avrei pensato a un grande amore, grazia infinita, tu sei per me, Dio che ha lasciato la gloria in cielo per sopportare i mali miei. Parlo la croce, son perdonato, chiudete che chiama
diamo gloria al nostro Re, alleluia. La morte non ha più potere, hai portato libertà, c'è salvezza nel tuo nome, Gesù sei speranza in noi, alleluia. Diamo gloria al nostro Re, alleluia. La morte non ha più potere, hai portato libertà, c'è salvezza nel tuo nome, Gesù sei speranza in noi. Quella mattina tutto hai compiuto, il corpo morto risuscitò, e dal silenzio leon ruggente hai dichiarato vita in me. Quella mattina tutto hai compiuto, il corpo morto risuscitò, e dal silenzio leon ruggente hai dichiarato vita in me. La vittoria è tua, Gesù. Oh, alleluia. Diamo gloria al nostro Re, alleluia. La morte non ha più potere, hai portato libertà, c'è salvezza nel tuo nome, Gesù sei speranza in noi, alleluia. Diamo gloria al nostro Re, alleluia. La morte non ha più potere, hai portato libertà, c'è salvezza nel tuo nome, Gesù sei speranza in noi, Gesù sei speranza in noi, Gesù sei speranza in noi. Glória a Deus. Amém. Glória a Dio. Com pastore, preghiera. Preghiamo con pastore. Signore, noi ti ringraziamo per questa mattina, per il dono della salvezza, per il tuo piano, per il tuo progetto meraviglioso, Signore. Grazie, grazie per la pace che ci dai, Signore, per l'amore, l'accettazione. Grazie, Signore, perché noi siamo diventati tuoi figli e figlie, amati, voluti. Oh Signore, grazie, perché noi non siamo più rifiutati, allontanati, ma noi siamo vicini, avvicinati a te, Signore, grazie al sacrificio del tuo Figlio Gesù. E noi ti ringraziamo, noi ti lodiamo, Signore, perché un giorno, Signore, tu hai voluto farti uomo come noi, però senza peccato, per poter dare la propria vita al posto della nostra. Grazie, Signore. Grazie perché tu hai preparato un posto meraviglioso con te per tutta l'eternità. Alleluia. Grazie, Signore, in nome del Signore Gesù Cristo. Adesso annunci. Domenica prossima ci sarà il culto, diciamo il capodanno anticipato, no?
e sarà il nostro fratello Jonathan Adler che predicherà, che porterà il culto, e quindi venite e invitate anche altre persone, ok? Preghiamo allora, chiudendo il nostro culto. Che la grazia del nostro Signore e Salvatore Gesù Cristo, l'amore di Dio il nostro Padre e la comunione dello Spirito Santo sia con tutto il popolo di Israele, tutto il popolo di Dio, del nuovo Israele, alla gloria di Dio Padre. Amen. Allora, buon Natale, tante benedizioni.